I can't get out, I can't get out AAAAAAAA Ciao, sono Rabbero Luffy, o Ruffi, o Goku E voglio diventare il re della pirateria Ma non dei videogiochi, perché non si fa? BAMBAYE Ehi, Gesù Cristo, vuoi entrare nella mia giurma di pirateria? Non sono, Gesù! E come la spieghi la Bibbia, eh? Come siamo nati tutti noi, eh? Ho tre spade Anche Gesù aveva tre... Non aveva tre spade Tra tre anni Io ne ho diciannove Eh, ok, sì, non sei Gesù, vuoi entrare nella mia nave lo stesso? Fammela vedere Andiamo! Ehi, bel di aranciata, vuoi giocare a pirata con me? Io faccio il cazzo, ok? Solo a patto che ad ogni città mi paghi la chirurgia per ingrandimento seno Solo a patto che me lo fai scopare ogni giorno e non te sei che spagnole Solo a patto che lo facciamo solo nei mangentali Solo a patto che ti vengo dentro Solo a patto che al nostro figlio gli facciamo un'arancia sul braccio Solo a patto che questa arancia abbia un cappello di baria Vuoi entrare nella ciurma, sì o no? Zoro? Che c'è? Il tuo nome assomiglia a Zorro Questa cosa mi puzza un sacco La mia migliore amica è caduta dalle scale Ehi faccia di cazzo, hai un cazzo in faccia? O sei solo felice di poter far parte della mia ciurma al gusto pirati? Io imbroglio sempre Questa è una bugia? No Vedi che se dici bugie ti si allunga il... Alle 11 stanze da me, ti prego Nami che significa? Voglio essere stuprata da quel n... Ehi tu biondino vuoi far parte della ciurma più sbagliata del mondo fratello? Va bene E che sai fare? Dimmi dimmi che mi appunto tutto So cucinare Quello che sappiamo fare tutti poi So dare calci Quelli che sappiamo dare tutti poi Mi piacciono le femmine Quelli che piacciono a tutti i maschi poi Il mio sogno è pescare in un posto dove ci sono tutti i pesci Quello che sogno ogni pescatore poi Perdo ingenti litri di sangue dal naso Quello che fanno tutti i personaggi degli anime merda poi Guardo dell'immelo su YouTube Ehi Ludov come stai? Io sono dormiii Vuoi entrare a far parte della mia nave Ehi c'è una don, l'altra don è Gesù Cristo 15,7,1, seconda di maletto L'ho fiare una peste Con animare e ridu La logra sanzazà Se lo dici tu Ok accetto Wow quella renna parla Sono anche un medico Wow quella renna parla Ho mangiato un frutto del mare che mi fa parlare Wow quella renna parla Allora entri con noi si o si? Si Wow quella renna parla Robin Si? Vuoi far parte della mia parada di pirati? Abbiamo un cappello, una renna, una spada Ok Aspetta mamma ma cosa sai fare? So leggere i pogni griff Ridi anche tu bastardo Ridi Wow quella renna parla Ehi vuoi unirti alla mia banda di piraci? Sembri un ozzo duro Ci sarà affatto le ossa a sopravvivere in quello stato? E' proprio vero Sei ridotto all'osso Dovrei cucinargli qualcosa E' tutto per le ossa Già è così magro Dicito segreto Sputa l'osso Vallo dovremo romperti le ossa per scoprirlo DII QUALCOSAAA Molla l'osso Wow quella renna parla Lo sapevo io Wow quella renna parla E ora che la mia nave di pirati è completamente piena possiamo andare a cercare il one NOOOOOO Grazie a tutti Anche Gesù aveva tre... tra tre anni!